Venezia, un palcoscenico prestigioso, un trampolino di lancio per i giovani artisti, un rifugio per quelli già noti. C'è una folta pattuglia di veneti fra esposizioni istituzionali e iniziative collaterali, dalla rivisitazione dell'opera di Emilio Vedova alle proposte dei giovani. Il posto d'onore fra i veneti della Biennale è per un artista appassionatamente veneziano come è stato Emilio Vedova. Dopo tanto tempo questa è la prima esposizione d'arte senza di lui, che la visse anche contro negli anni 70. Adesso è celebrato nella sede istituzionale dei Giardini ed è il ritorno del Padiglione Venezia. Poi l'omaggio di Palazzo Fortuni e della collezione Guggenheim, gli inediti sull'isola di Sant'Erasmo. Emilio Vedova, la storia, Nico Vascellari, 30 anni, il presente fra Vittorio Veneto e New York. La sua muraglia di amplificatori ronzanti all'Arsenale vince il premio ministeriale per la giovane arte italiana. Nel sarcofago forse è chiusa la verità, il resto è una babele di interferenze, schiocchi, crepitii. Un'altra isola, la Giudecca, ancora un veneziano, il quarantenne Andrea Morucchio, nel biancore irreale e dilatato di San Cosma e San Damiano. Laudes Rege, coro ipnotico per una messa d'incoronazione, elmi di vetro, totem di sangue e di ghiaccio, evocano e smascherano il cerimoniale del potere, con i suoi vecchi trucchi e i suoi aggiornamenti televisivi. 200 anni fa nasceva Giuseppe